quindi lasceremo poi al mondo del calcio, dello sport, della Triestina, di decidere le tempistiche, ma intanto i soldi sono stanziati e il Rocco avrà un campo di altissimo livello. Sibi Partisan in consiglio regionale, a eccezione di due soli astenuti, Rosaria Capozzi, Movimento 5 Stelle, Furio Onsel, Open Sinistra FVG, allo stanziamento di 1.300.000 euro a favore di interventi di miglioria dello Stadio Rocco di Trieste. I fondi serviranno alla rizzolatura, ma anche al rifacimento del fondo del campo stesso e a ulteriori lavori di riqualificazione utili a fare dell'impianto dedicato al Paron una struttura in grado di accogliere match di Serie B e Serie A. Primo firmatario dell'emendamento è il consigliere di Fratelli d'Italia Claudio Giacomelli, il forzista Lobianco, Grilli della lista Fedriga e Gersinic della Lega e gli altri triestini della maggioranza che hanno condiviso la proposta. Dall'opposizione in corso di discussione il consenso formale anche dei consiglieri del Partito Democratico Cosolini e Russo. Formalmente i fondi passeranno per il comitato Friuli Venezia Giulia della Lega Calcio sezione dilettanti. Per ospitare il torneo internazionale calcistico Primavera, un torneo comunque importante, e sono soldi che serviranno ad adeguare le strutture della città ospitante, strutture di natura pubblica, però consentiranno per il Rocco di fare, volendo, anche il campo nuovo a Rocco. Parliamo di un campo di, visti i soldi che abbiamo stanziato, di altissimo livello. Ci sarà la possibilità quindi di mettere riscaldamento, sarà omologabile per i massimi livelli calcistici. E serviva una soluzione strutturale e questo finanziamento consentirà ovviamente di consentire sia a giocare in sicurezza sia ad avere per la società una prospettiva di lungo orizzonte, perché chiaramente ci sono investimenti importanti che la società sta facendo, ha fatto, ha intenzione di fare, e ha necessità di un campo di calcio certo, moderno e con le più grandi garanzie sia in termini di sicurezza sia di elevato, come dire, fattori di giocabilità.